Esaminiamo il fondo della nostra scatola. Il fondo è costituito dalle ossa del bacino, quindi dalle ossa iliache e dal pube, e a livello muscolare abbiamo delle strutture che hanno il compito di sostenere tutta la parte riproduttiva, oltre a tutti gli organi viscerali. E anche qui sarà molto importante mantenere il giusto trofismo, perché qualora ci dovesse essere un ipotono o un ipertono, ci saranno poi delle problematiche. Gli ipotoni ovviamente daranno una problematica di prolasso. Invece gli ipertoni daranno altri tipi di problematiche che saranno magari correlate anche alla defecazione. Leggiamo la definizione di perineo, ovvero il perineo è quella regione del corpo che si poggia sulla sella della bicicletta. Quindi, tornando all'immagine precedente, è tutta la parte più esterna, quindi quella che vedremmo guardando una persona dal basso verso l'alto. Il perineo sia quella regione del corpo che si poggia sulla sella della bicicletta. Precisamente si trova tra la sinfisi pubica, quindi la parte anteriore, e il coccige, quindi la punta delle vertebre coccigee. E da qui ci sono tre canali, l'uretra, la vagina ed il retto, e sono appunto quelle parti che hanno bisogno di sostegno e sono appunto sostenute dal pavimento pelvico. Il pavimento pelvico è la parte interna che noi possiamo vedere, quindi vedendo una persona, ovviamente eliminando tutta la parte viscerale, cutanea e muscolare, dall'alto verso il basso. Qui possiamo vedere le varie tipologie di diastasi dei retti dell'addome in alto sulla prima riga. Allora possiamo vedere un addome normale, poi prenderemo come riferimento l'ombelico, appunto dall'inglese navel, e quindi avremo una diastasi che si trova sotto il retto dell'addome o una diastasi intorno al nostro ombelico. Nella quarta immagine invece possiamo vedere la parte più alta distanziata, quindi al di sopra dell'ombelico. E poi invece abbiamo nell'ultima parte una diastasi aperta, quindi tutte le componenti che abbiamo visto nelle tre immagini precedenti sono sommate, quindi sotto l'ombelico, intorno all'ombelico e al di sopra dell'ombelico. Non tutte le donne sanno che l'incontinenza urinaria può e deve essere contenuta e trattata per evitare appunto che peggiori. Vediamo adesso lo sport e l'abbinamento alla diastasi. Allora, la percentuale aumenta nettamente, ovviamente facendo riferimento alla diastasi, in gravidanza gemellare, nella seconda gravidanza e nelle donne sportive con forte tono e trofismo dei retti dell'addome. Questo significa che un addome molto forte comporterà una maggiore predisposizione alla diastasi addominale, in quanto ci sia questa forte resistenza sulla parte proprio carnosa, sulla parte muscolare dei retti, di conseguenza il feto spingerà in avanti e ci sarà questa maggiore pressione a livello della parte centrale, a livello della linea alba. Qui possiamo notare che la ginnastica ipopressiva non sia solo delle donne, come vi dicevo poc'anzi, quindi anche gli uomini devono
eseguire ginnastica ipopressiva. Lo vediamo nell'immagine in alto, vediamo una possibile variante in decubito laterale o un'altra variante nella versione del ponte con la flessione dorsale dei piedi e le braccia adagiate sul pavimento lungo le orecchie. E non è semplice eseguire la coattivazione di tutto il pacchetto della nostra scatola in questa condizione. Per chi è indicata la ginnastica ipopressiva? Per chi ha una muscolatura addominale debole o la pancia gonfia. Quindi sia per persone che magari sono molto sedentarie, persone che hanno subito degli interventi, hanno avuto la necessità di stare a letto per diverso tempo, quindi post intervento chirurgico, addominale o ginecologico. Per individui affetti da incontinenza urinaria o per chi soffre di meteorismo o soffre di perdita di gas a livello anale e vaginale. È consigliabile inoltre per donne che hanno un prolasso dell'utero, della vescica o del retto, per individui che hanno dolori addominali o un transito intestinale lento o che hanno stitichezza. È inoltre consigliata per le donne in premenopausa e menopausa e per le partorienti.